Ragazzuoli e ragazzuole, come vi avevo annunciato in un post di qualche tempo fa, oggi vi faccio sentire la nuova aspirazione che ho montato sulla Spitfire. Ho tirato giù quella originale, vedete, marchiata ancora British Leyland, per montare i Pancake della Tudor, sempre roba rigorosamente made in England. Eccoci qua. E ora andiamo a fare il sound check. Con la nuova aspirazione, detta anche aspirazione Lehman, vedete? Tutto il pataccone che c'era sulla versione di serie è stato sostituito da due Pancake.